Lo so che hai cliccato su questo video perché anche tu sei un grandissimo fan di John Bonham dei Led Zeppelin In questo video voglio dirti tre cose, in verità sarebbero 1500 miliardi di cose da dire su questo grandissimo batterista che ha influenzato tutti i batteristi rock e non solo Però ti voglio dire tre cose che forse non sai ancora su John Bonham dei Led Zeppelin Ti ricordo di iscriverti al mio canale il batterista Zen se non sei ancora iscritto e attivare la campanellina per ricevere le notifiche sui miei prossimi video Numero 1 Come ben sai John Bonham durante la sua carriera nelle Zeppelin usò sempre il marchio di batterie Ludwig John Bonham fu introdotto alla Ludwig grazie al batterista Carmine Apice che conobbe durante il tour americano delle Zeppelin insieme ai Vanilla Fouge Nell'album Led Zeppelin 4 che ha preso anche tantissimi titoli come Led Zeppelin o Four Symbols Nell'album Led Zeppelin 4 c'è un brano che si chiama Four Six Il titolo prende dal fatto che John Bonham in questa canzone suonò con quattro bacchette Oltre a essere soprannominato Bonzo John Bonham era anche soprannominato dai suoi colleghi The Beast, la bestia Perché era solito durante i tour, specie quelli americani Alzare un po' il gomito e fare un po' di casini Quindi risse e altre cose dopo aver bevuto quantità consistente di alcol E quindi era solito poi fare dei versi strani quando era ubriaco Quindi era inviare E quindi lo chiamavano la bestia Apposta per questi suoni che emetteva quando era evidentemente al piccio Infatti pensate che lui veniva sempre messo Quando alloggiavano negli alberdi Veniva messo in piani completamente isolati In modo che non potesse dare fastidio ai suoi compagni di crew Se vuoi sapere altre informazioni su John Bonham delle Zeppelin Quindi ti consiglio due libri che sono Il Martello degli Dei, la biografia ufficiale delle Zeppelin E la biografia di John Bonham scritta dal fratello Mick Bene, se ti è piaciuto il video ricordati di mettere un mi piace Condividilo e... Rock and roll! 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 Rock and roll!